Preghiera a Maria Santissima dell'Elemosina Santissima Madre dell'Elemosina, che sin dall'eternità fosti predestinata ad essere la Madre del Verbo, con quella pienezza di grazie che ti comunicò il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo, per farne partecipi tutti gli uomini, che ai piedi della croce sei stata dichiarata Madre dell'umanità, e che per una singolare predilezione arricchisti questo suolo col prezioso dono della tua prodigiosa immagine. Degnati, ti preghiamo, di effondere su di noi la tua materna benevolenza, di esaudire le nostre suppliche e di accettare i nostri omaggi. Potendissima ed amorosissima Madre, assistici in tutti i pericoli, Soccorrici in tutte le necessità e difendici dagli assalti del comune nemico, e finalmente in quell'ora estrema di cui dipende un'eterna vita o un'eterna morte. Ottienici da Dio quegli aiuti efficaci che sono necessari per finire santamente i nostri giorni, per poi goderti, benedirti e glorificarti in cielo per tutta l'eternità. Amen. Grazie.